C'era solo un diamante nella cesta! Vabbè ma ci trollano allora? C'è tutto un complotto internazionale Come cazzo è possibile che c'era solo un... Non c'era arrivato ancora nessuno Vale vieni di qua No infatti non hanno preso tutto C'era proprio solo un diamante nella cesta Vabbè ci porterà fortuna Vabbè magari casteremo Sì il diamante della fortuna Esatto Porca put... Che c'è? Che cazzo hanno da continuare a picchiarsi quei due dietro? Eccolo Prima kill Seconda kill Adesso punterà a noi Dimmelo Pure Shiftati shiftati Ok no non punta a noi Non punta a noi Però noi abbiamo Sai cosa abbiamo? Un culo della madonna Perché nessuno è venuto da sto lato E ci sono un sacco di cesti Ah! Ah come cazzo ho fatto a raggiungermi? Ale! Che c'è lato? Ma da dove è sceso questo? Ma infatti non ce l'avevi dito Cammino sull'acqua cammina! Eccolo Ado che citer Eh sono morta Altra partita Altra cittone Ale viene ad aiutarmi Cammina sull'acqua Eh ormai sono distante Cazzo Che cazzo è? Si mangia le mele infinite No ragazzi No ragazzi Cos'è? No ragazzi Ok è ufficialmente il cheater day oggi Ragazzi Ale viene ad aiutarmi Che cerchiamo di ammazzarlo Aspetta che ho preso Sto andando a prendere qualcosa Tipo perché qua c'è una cesta Che di solito Ha un sacco di armor E di armi dentro Dai cammina sull'acqua Cammina sull'acqua Lui può camminare sull'acqua Ti picchia con la mia volta figlia di puttana Figlia di sei un figlio di troia Fai schifo Ti vergogni di giocare Cazzo è gioco No ci stiamo tipo menando Dove siete? Dove siete? È sempre lì Ale Se riesce ad arrivare C'ha due cuori Quattro cuori Non gliela faccio più Ale Non gliela faccio più Eh ma in acqua Torna torna indietro Che lui Come è morto? È morto? Non sto capendo un cazzo Non sto capendo Sei viva Vale? Oddio sei viva? È morto da solo Che cazzo Ale non so che cazzo è Ragazzi non so Cos'è Cos'è sto schifo Dove sei Ale? Oggi è il Cheater Day inaugurale No no Questo andrà su YouTube Qualsiasi sia La fine di questo Hunger Games Che sia un Hunger Games Corretto Non siamo messi male Vale Vieni qua Andrà su YouTube Non ci credo No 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 aspetta Questi gialli Aspetta Tieni tu No no Cioè a mani Gli ho distrutto la L'armatura Sconvolgente Guarda quanto cazzo l'hai menato Hai tipo sfondato un mouse Per farlo Tantissimo Bravissimo Tantissimo Ho distrutto il Sentinela proprio Oh mi mi convoco a tutti Rieccomi qui per riprovare Quest'Hunger Games Nel quale cercherò di non morire E soprattutto di non beccare Cidere Perché non Seriamente è assurda Sta cosa di beccare Ecco Sprint Oh Adesso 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 Devo beccare questo Con l'armor Eh Mi spiace Lo devo seguire Ragazzi Lo devo seguire Perché c'ha l'armor A me A parte gli scherzi Serve un po' di armatura Mi serve Mi serve Mi serve l'armor Quindi caro amico Eh Eh Sto mangiando Sto mangiando la mela d'oro Per non darmela Sei una merda Sei una merda Sei una merda Per non darmi Sta cazzo di armatura Di mela d'oro Se l'hai mangiata Andiamoci conto Che cazzo di merda Cioè è furbo Sto molto furbo Ed è mirabile C'è altra roba qui No ok Perfetto Ho ammazzato un tipo Però non ho cibo Sto so che dermela Se l'hai mangiata Grande Però l'ho ammazzato lo stesso Ok Una kill Col batticuore Comunque Ho già messo a benino Dice Ce ne sta un altro tipo Di là Facciamo così Dai Devo cercare di Fare un'altra kill Mi serve del cibo Mi serve del cibo Ok Vado a buttarmi nella mischia Cercherò di buttarmi nella mischia Vado a buttare nella mischia Vieni qua Eh Eh scappa Scappa Minchia che sprintata Che te dà Vabbè dai Vieni qua Mi serve il tuo corpetto Fai un'opera Fai un'opera Ok Fai un'opera di Caritas Grazie Perfetto Avevi anche del cibo Miticozzo Ok Ammazzati un paio Dai Va bene Va bene così Vado dove sono i fulmini Vado dove sono i fulmini Cos'ho di buono Un cacchio Ok Di qua che c'è Starò attentissima Cercherò di Di avere Il sesto senso Proprio Perché sono una donna Ragazzi Ho il sesto senso Per morire Per Per vincere queste lotte Cioè ovviamente Mi vado a mettere In una parte E ok Ok Comunque Scherzetti Scherzetti Scherzi a parte Essendo che Alcuni mi scrivono Parli troppo In dialetto Hai un dialetto Troppo strano Parli in dialetto Cercherò Nei prossimi video Cioè Non vi Prometto Cioè Non so se ci riuscirò Comunque cercherò Di essere Un'italiana Ecco Di parlare Più italiano Perché ammetto Che non a tutti Può far piacere Ascoltare Un qualcuno Che Diciamo Parla nel suo dialetto Oppure Sentire l'accento Può dare fastidio Molte volte Oppure molte volte Può essere Diciamo La marcia in più Nel mio caso Essendo che alcuni Me l'hanno scritto Cercherò di accontentarvi Quindi parlerò Più italiano possibile Anche se Ogni tanto Mi esce fuori La parolina In dialetto Però Sarò Un'italiana vera Ecco Quindi E' questo Il piccolo annuncio Che faccio In questo video Che spero Comunque Vada bene Ok Continuiamo Questo live Commentary Per vedere Cosa riesco A combinare Nell'acqua Non ci vado Neanche se mi paghi Ok Siamo rimasti In tanti Almeno il corpetto Quello mi Mi gratifica Del fatto di aver Ammazzato D'altro tipo Cioè L'avere il corpetto Ok Siamo Dei pontaroli Ok Siamo Sulle ponte Qua che c'è C'è una crafting Qua no Sta mappa Mi sembra Di averla fatta Qualche volta Sarà quella Delle giostre Sai che non mi ricordo Lo sai che non mi ricordo Un pollo Polletto Shotato Ok Ah qui c'era Il doppio passaggio Segreto Che in due Si deve aprire Ovviamente Non ho un team Quindi non posso Aprirlo Devo cercare Di fare Qualcosina Devo cercare Di avere almeno Il corpetto Di ferro Voglio essere Almeno Full ferro Di qui Non No Ok Dai Proseguo Non lo so Che fare Esattamente Qui è passato Qualcuno Perché ha lasciato Del grano Ha lasciato Delle briciole Quindi del grano No O la barca O la barca Proviamo a fare Sta cosa Andare in barca Ad ammazzare I tipi Ragazzi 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 Vale all'arrembaggio Proprio All'arrembaggio Sono team Sì due Che figlio di puttana Non ti colpisco Li lascio stare Per il momento Perché sono in due Li lascio stare Lascio stare Per il momento Per il momento Sì Volevo fare Tipo l'arrembaggio Però Pensavo che Stessero Non in team E sta cosa Non va bene Non va per niente bene Ok Me ne vado Me ne vado Me ne vado Certo che me ne vado L'ho lasciato stare Ok Cioè Forse il contrario Loro l'hanno lasciato Oddio Sono chiusa No Sono chiusa Perfetto Una cesta Eh Ok Lasciamoli stare C'è la mela d'oro Però il tipo Mi fa gola Ok Vediamo se sono ancora lì Vorrei andare a recuperare La mia barca È lì Loro stanno lì Tipo No Se ne sono andati Ok Ragazzi Recuperare la barca Missione nel giorno Ridatevi la mia barchetta Fortuna non l'hanno rotta Perché sono persone gentile Sono uomini Oppure ragazzi Quello che non so che cacchio so Di buon cuore Quindi non mi hanno distrutto la barca Oppure non Non manco l'hanno vista Comunque me la riprendo Posso mangiare in barca? Sì Ok Faccio un giro con la barca Premendo F5 Posso direzionare Ecco meglio La mia barchetta E andiamo di qua Forse già c'è stato tipo qualcuno Vediamo È buio Molto buio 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 Torniamo indietro Torniamo indietro Ok Cerca di non distruggere la barca Perfetto Ok Faccio un po' in giro Di qui intorno Mi raccomando Spada in mano Ok Qui è chiuso Chiuso Sì Vabbè Non ti rompere Non ti rompere Ma se io la voglio riprendere La posso riprendere? Perfetto L'ho ripreso Ok Missione Recupero della barca Fatto Ok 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 Oh cazzo Di botta vai Vai Vale Vai Vale Vai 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 così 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 Ok Che c'ho No Ma hai messo meglio di me? Ok Lo sto Tenendo lontano Con la Con la Ok Dimmi quanto sei storta Amico Sei stortissima Ok Mi son salvata Ma come mai mi toglieva di più? Ah eh Vabbè Però c'ho il caschetto io Vabbè C'ho la cosa lì Ok Facciamo team per il momento Vediamo Non lo colpisco Ti lascio in pace Cioè Non voglio colpirti Sono riuscita a scappare Però così comunque non va bene No Non mi avvicino Col cazzo che mi avvicino Poi mi prendimi Alle spalle Io ti faccio team Però Non mi avvicino Cioè Non sto avvicino a te Ci pensa proprio Cioè Me ne vado per i cacchi miei Poi ci vediamo al deathmatch No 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 Già mi sono fidata una volta ragazzi Ed è finita che Ma tipo Ho fatto la sorpresa Quindi Me ne vado per i fatti miei E E buona Buonanotte Cioè il team Non mi conviene per nulla Mi sta seguendo Dov'è È arrivata la riva Boh Vabbè Eh Devo trovare cibo Però Eh Ok Cioè ma perché devo fare sempre team con tutti Io non lo so Non voglio fare team Sì Cioè il team Ok Il team è utilissimo per Bastardo Non eri in team Schifoso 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 Britta merda Volevi fare team Schifo Ti vergogni neanche un po' Vabbè Voleva fare team eh Ricordatelo ragazzi Che voleva Fare il team Ok Trolliamolo Perfetto Perfetto Non sto recuperando neanche Eh Sì vabbè Oh Andiamo in acqua Andiamo in acqua Cioè ho recuperato le frecce il bastardo prima Quindi non mi conviene Andare In acqua Mi conviene per un cazzo andare in acqua Ok Sono riuscita a mangiare almeno Ok Sprinta Ok Posto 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 Andiamo in acqua Andiamo in acqua Eh Dai Spingimi Spingimi Non ho vita ragazzi Non ho vita Devo cercare di attirarlo In un posto dove Non c'è acqua Almeno per farlo bruciare Eh Se che Sottrimenti non Però volevo fare il team Non era team Non è di team Eh Eh sì Però mi ammazzi Vecchione Ok Scusatemi le parole Ma purtroppo Se le cercano Quindi Devo cercare di bruciarlo Ma Te ne vai A fare in culo No Mi manda in bocca Quello Schifoso Vai via Ok Devo andare via Devo andare via Devo andare via Ok Non ho cibo Non ho cibo Ragazzi Non ho cibo Non posso recuperare la vita Non ho cibo Aspetta Il cibo ce l'ho Devo trovare una crafting Devo stare qui Ad aspettare Quello che succede Che pensate voi Cioè Voi non potete Dirmi nulla Avete ragione Però io Dai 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 Dove stanno i tipi Stanno lì Vado a fare il giro Cerco di Chiapparne almeno due Che ho di prendere Alle spalle L'amico Fritz Ok Ok Adesso Adesso mi tocca Apare la bastarda Ci posso riuscire Ci posso riuscire Ci posso riuscire Sì Ok Vale Rurles Proprio Vale Domina Domina su tutti i fronti Pezzo di merda Eh pezzo di merda Volevi fare team Eh pezzo di merda Ok Eh mi mancava il corpetto No ho buttato il corpetto Che cretina che sono Ok L'ho ripreso Perfetto Devo andare via di qua Devo andare via di qua Oh Oddio Pensavo che c'era qualcosa Andiamo qui dentro un attimo Buttiamo la roba Che non mi serve Buttiamo tutta la Roba Che non mi serve Buttala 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 Frecce ne ho Cinque Ok Butta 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 Ok Cibo Non ne ho Cibo Oh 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 Non ho cibo Ritorno e drop Ritorno e drop Ritorno e drop Ok ragazzi Perfettamente Perfetto Così Cibo Cibo Oh posso farmi Devo tornare allo spawn Posso farmi Una spada In In ferro Eh Posso farmi una spada in ferro Devo correre allo spawn Cioè Ecco Come faccio Sono intime ragazzi Vi do questa bruttissima notizia Sono intime Nei tipi Ecco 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 M'han vista Prima non m'havano vista C'è la spada in avanti Quella merda Via Ecco lo sapevo Devo farmi gli affari miei Dove sei? Dove sei? Mi tengo allontana Dallo spawn Questi pezzi di merda Pezzi di merda Pezzi di merda Siete? Cioè ma sono gay Siete gay? No fatemi capire Siete gay? No ragazzi Sono gay? No non sono Eh vabbè dai Mi prendo la tua spada Via via Deathmatch Deathmatch Tra 30 secondi Deathmatch Che cazzo c'ha L'hinebot Via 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 60 secondi 60 secondi 60 secondi Devo sopravvivere 60 secondi Non sprinta più Non mi sprinta più Ok Ok Ma vaffanculo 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 Di merda Ok Lasciamo stare Partita Che poteva andare meglio Ma mi trovo Sti figli di cacca Adosso E gente Ciao Grazie a tutti Grazie a tutti